I palcoscenici di Broadway non sono lontani, ma la standing ovation questa volta è per un dramma vero. A New York è il personale sanitario che applaude i suoi pazienti, ormai tratti in salvo. L'ospedale da campo allestito per il momento più difficile dell'epidemia va verso la chiusura, segno che le cose vanno meglio. Ciononostante il virus da queste parti lascia sul terreno ben 19.000 morti, ma la grande mela non si ferma e sono in molti ad affollare le sue spiagge al grido il mare cura tutto. E lo stesso motto sembra accomunare la costa est degli USA con quella ovest, dove anche in California si punta sulle virtù taumaturgiche di Poseidone. Le autorità di San Francisco insistono invece a mantenere le restrizioni, anche se un semi liberi tutti sembra imminente. Pure qui decisioni da prendere in settimana. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.